Il Signor Scargetti Non c'è ironia, c'è il rischio di diventare come te Tristi? No, vecchi Tu poi saresti giovane? No, io non sono più giovane, ma ancora me la sento Non sto a casa a rimangare il passato Penso al futuro Ecco il futuro In tutta la sua evidenza